potete voi capire, perché io, sereno sotto la tempesta dei sarcasmi, porti la mia anima su un vassoio al pranzo degli anni futuri. Lacrima inutile che cola dalla guancia mal rasata delle piazze. Io sono forse l'ultimo poeta. Avete visto come si dondola nei viali di pietra il volto striato dalla noia impiccata? Sul collo schiumoso dei fiumi al galoppo i ponti torcono le loro braccia di ferro. Il cielo piange a dirotto, sonoramente, e la piccola nube fa una smorfia all'angolo della bocca, come donna in attesa di un bimbo cui Dio getti invece un idiota, deforme. Con le dita gonfie, ricoperte di rossa peluria, il sole vi ha finito di carezze, importuno come un tafano. Le vostre anime sono schiave dei suoi baci. Io, intrepido, porto nei secoli il mio odio per i raggi del giorno. L'anima, tesa come il nervo di un cavo elettrico, io sono lo zar delle lampade. Venite a me, voi tutti, che avete rotto il silenzio, che urlate il collo stretto nei cappi del mezzogiorno. Le mie parole, semplici come muggiti, vi sveleranno le nostre anime nuove, ronzanti come lampade ad arco. Con le dita non ho che da toccarvi le teste e vi cresceranno delle labbra fatte per baci enormi e una lingua che tutti i popoli comprendano. Ma io, con la mia piccola anima zoppicante, monterò sul mio trono sotto le volte logore, bucate di stelle. Mi straierò, luminoso, vestito di pigrizia, in un morbido letto di vero letame, e dolcemente, baciando le ginocchia delle traversine, la ruota d'una locomotiva abbraccerà il mio collo.